Ciao ragazzi, eccoci qua, sto facendo le asole. Una volta prese tutte le misure, c'è la metà davanti, adesso io sono facilitata perché ci sono i quadratini, ogni due quadratini ho fatto la metà davanti. Quindi dove appoggerà l'asola? Questa. Poi inserite il piedino per asole. La mia è una Singer Legacy. Selezionate il punto. Io ho selezionato il 18. Vedete che ho selezionato qui. Prendete, una volta messo il piedino, prendete la misura del bottone, piedino F, il bottone lo mettete qui e spingete la levetta fino incontro al bottone, così, se riesco a farvelo vedere. Vedete? Inserite il bottoncino. Adesso è un po' difficile perché è già inserito, non voglio. Comunque qua così, lo mettete qua, un po' di luce, ecco, inserite il bottone qua, quando avete la misura del bottone, spostate la levetta in giù, questa, che mi andrà a battere contro qui quando è la lunghezza giusta del bottone. Così. Poi, una volta fatto tutto sto ambaradan, come vi dicevo, adesso questa l'ho già finita, inserite ancora il tessuto, proseguite praticamente, e scusate un po', controllate bene l'appoggio. Allora, la metà davanti si deve appoggiare qui. Vedete, questa è la metà davanti, si deve appoggiare non in fondo a queste due asoline qua, no, proprio qui. Deve battere qui. Centrate bene, che questo io ho messo lo spillo, ma sarebbe meglio fare un filo, metterci un filo, loro così non avete l'impegno. Allora, adesso io devo guardare bene da inserire. Ecco, io la vedo ancora un po', la devo spostare un po' in giù. Così. Deve combaciare bene la riga dritta. Con qui. Riga dritta qui. Riga dritta qui. Tiriamo via il segno. Ed avviamo, controlliamo bene, sì, avviamo il pedale e la macchina magicamente ti farà l'asola. Controllate qui che ci sia sempre il tessuto piatto, perché sennò lui si sfalsa e vi sbaglia l'asola, tutta vi sfalla. Allora, questo pezzettino che si trova alla sinistra di tessuto dovete cercare di tenerlo bel piatto. Ecco qua, si sta concludendo, taglierà il filo e l'asola è fatta. Spero di esservi stata utile. Ciao ciao, alla prossima!